Blue Sand Genova, la moda femminile, elegante e casual per tutte le occasioni. Abbegliamento, scarpe e accessori per vestire con gusto ogni momento della giornata. Blue Sand Genova ti aspetta nelle sue boutique in via Ramiro Ginocchio 33 Rosso a Sestri Ponente e in piazza Rapisardi a Pegli. Vesti lo stile Blue Sand per sentirti donna, per sentirti unica.